I vestiti e le scarpe pesano e ti trascinano giù. Cerchi di sfilarli, ma non è facile. Ci provi, ma vai giù. Allora cerchi un appiglio, ti guardi intorno, ma vedi solo acqua. Ovunque, per chilometri fino all'orizzonte. Acqua e cielo. E all'acqua non ti puoi aggrappare. E nemmeno al cielo. Non ti puoi aggrappare a niente perché non c'è niente. Solo acqua. E schizzi e schiuma e grida di quelli che sono con te lì in acqua, con te. Li vedi sbracciarsi, dimenarsi, sparire, riaffiorare, sparire di nuovo. Vedi bambini che si abbracciano ed altri annaspare, piangere, bere. Vedi padri e madri completamente sommersi, con le braccia alzate che cercano di tenere i loro figli fuori dall'acqua. Alcuni li lanciano in alto, come nella speranza di una mano invisibile che li afferri e salvi almeno loro. Niente. Poi li vedi sparire, prima loro e poi i più piccoli. E non riaffiorano più. Lo sai, manca poco, tra poco vai giù. E non respirerai mai più, non ascolterai mai più. Correrai, non riderai, non amerai mai più. E tutti gli anni che avevi da vivere non sarà mai più. E non ci puoi fare niente. Le gambe hanno ceduto da sole, vai giù. Hai il cuore in gola, hai paura, vorresti vivere ancora 5 secondi. Vorresti guardare il cielo ancora 2 secondi. Ma hanno mollato e vai giù. Mentre scendi provi a trattenere l'aria, ma non resisti molto, allora per istinto respiri di nuovo. Ma è un errore, butti acqua nei polmoni ed è una sensazione orribile, soffochi. E deve ancora arrivare il dolore più atroce. A 2 metri di profondità sei ancora vivo, ma senti una fitta nelle orecchie. Il dolore aumenta quando arrivi a 3 metri ed è già lancinante appena scendi a 5. La pressione ti sta per sfondare i timpani. Più scendi e più aumenta, fa impazzire. E poi qualche metro più in basso accade. I timpani si lacerano, la testa ti implode e il dolore è disumano. Quel dolore disumano è l'ultima cosa che senti nella tua vita, mentre il freddo e il buio ti avvolgono. Domani sarai una notizia nei TG, prima di passare allo sport.